Ciao! In questo video ti mostrerò come cambiare la temperatura dell'acqua per la pulizia con il mocio sul tuo XIAOMI Robot Vacuum 5. Per farlo, clicca sui tre puntini nell'angolo in alto a destra, poi seleziona Impostazioni di pulizia con mocio e seleziona temperatura dell'acqua per il lavaggio del mocio. Ora puoi impostarla su temperatura ambiente, calda o molto calda. Ovviamente, più è calda l'acqua, migliori saranno le prestazioni di pulizia, ma più è fredda, maggiore sarà il risparmio energetico. E spero che questo video ti sia stato utile. Non dimenticare di mettere mi piace e iscriverti e ci vediamo al prossimo video. Divertiti!